Passiamo a mano il microfono. Bene, buongiorno a tutti. Siamo qui nella sala stampa Oriana Fallaci di Palazzo Ferrofini a Venezia per presentare una novità che riguarda il mio territorio, Vicenza. Siamo assieme al collega consigliere Marco Zecchinato e alla novità, alla novità perché presentiamo un'associazione che sta nascendo sul territorio, è nata, si è formata da poco e è un'associazione molto particolare che parla di temi molto attuali, parla di natura, di verde, di piante, ma parla soprattutto di coinvolgimento della cittadinanza, di patti di collaborazione ed è un'associazione che ha come, diciamo così, in germe, in nuce, un nome particolare che io personalmente non conoscevo e che ho letto dai giornali. Quando ho sentito parlare di questa associazione, adesso si chiama ufficialmente Alberi Felici, e già il nome, il titolo è bello, è sereno, porta tematiche positive e di positività, diciamo, e questa associazione era descritta nei giornali con una parola molto particolare che adesso il suo fondatore ci spiegherà bene. Il suo fondatore si chiama Roberto Longo. Roberto, benvenuto a Venezia. E Roberto adesso si presenterà e ci parlerà soprattutto degli inizi, perché questa è un'associazione che nasce dalle basi, ma proprio quando si parla di un'associazione che nasce dal territorio e dalla gente, è veramente un'associazione nata dal passaparola. Uso del marciapiede perché tu effettivamente hai lavorato e adesso ce lo spiegherà, alla riforestazione e al verde di molte zone, tra cui molti marciapiedi, soprattutto inizialmente di Vicenza. Lui parte in autonomia col suo secchio, con il suo carrello di acqua, con i suoi semini, e i giornali parlano di guerriglia gardening, un termine che io personalmente non conoscevo e che ho scoperto conoscendo appunto Roberto nelle sue attività a Vicenza. Ora chiedo a Roberto se ci spieghi intanto cosa vuol dire sta roba qua, perché forse tanti che ci ascoltano non sanno che cosa vuole dire. Buongiorno a tutti, grazie dell'invito. Se mi permette una parola, Silvia, per l'invito e anche lei per accompagnarmi in questo momento di presentazione e far conoscere Alberi Felici. E come dicevi tu, Guerriglia Gardening è un modo per descrivere quell'attività che una singola persona decide a un certo punto di dedicare nel territorio, diciamo, pubblico, quindi il giardino, l'aiola che ci sta in prossimità davanti a casa. Anziché lasciarla lì e vederla magari incolta con qualche rifiuto e spoglia, me ne prendo cura come fosse casa mia e quindi esco e tengo tagliato il prato, ritolgo i rifiuti e se quell'appezzamento di verde può ospitare un arbusto, ci metto un arbusto, magari un oleandro che fa dei fiori bellissimi o un ibisco, e se invece può ospitare anche un albero, perché no? Metto un alberello. E questo quindi è un'attività di dire il degrado si vince anche a piccoli passi e ognuno di noi potrebbe fare tanto. E quindi io ho iniziato così, poi questo percorso ovviamente era visibile, cioè molti mi vedevano. Ho agito nel quartiere dove abito da 30 anni, quindi sanno chi sono e cosa faccio, e da lì ho contagiato gli altri in sostanza, cioè, molti si sono avvicinati e hanno detto posso darti una mano quando hai cose più grandi, più importanti, perché poi il raggio d'azione si allarga e da una piccola aiola di 1 metro quadro puoi trovare anche un piccolo parco giochi, spoglio di piante, un piccolo appezzamento aperto dove ci sono 2 panchine e si sta al sole in tutta estate. Allora lì, in quelle attività un po' più complicate, anziché avere 2 mani, averne 4, averne 6 o averne 10, e adesso io, guardate, ho un elenco di persone che sono disponibili. Quando gli avviso a darmi una mano, che sono oltre le 300 persone, e quindi capite che la divulgazione è stata veloce, perché la voglia di fare e di impegnarsi per l'ambiente c'è in tantissime persone. Bisogna sempre, come tantissime attività di volontariato e di
impegno personale da dedicare per un qualcosa, ci deve essere sempre anche un po' la scintilla sotto per risvegliarlo o trainare, o essere trainanti in questo caso, della buona azione per trovarne tanti altri che si uniscono e fai quindi un piccolo movimento. Quindi questo è quello che è successo nella nascita. Ecco, io ti chiederei come hai fatto a passare da... Io ti vedevo, tu sto carretto, no? Piantavi, passare da una piantumazione, sempre, ecco, diamo un messaggio importante, Roberto Longo ha sempre piantumato in zone legittime dove si poteva, non ha estirpato, rovinato, ha fatto un'azione legittima che adesso ci spiegherà bene anche, un assalto, è stata poi legittimata anche da un passaggio amministrativo comunale, no? Adesso ce lo spiegherai bene. Però intanto spiegaci perché, come hai fatto a fare questo passaggio anche dalla riforestazione, dalla piantagione in autonomia a diventare un'associazione, cioè che cosa ti ha spinto poi a mettere a sistema questo tipo di attività? Come hai fatto questo percorso? Allora, il percorso è collegato al fatto che ho agito sempre nella legalità, no? È giusto sottolineare questo. E le due cose sono andate via a braccetto, nel senso che a un certo punto ti rendi conto che la tua azione, per quanto possa essere efficace e impegnata, perché io dedico molto tempo a questa attività, è sempre l'azione del singolo. E quindi per coinvolgere gli altri, la legalità è il primo pilastro per coinvolgerli in maniera sicura. Il secondo era di costituirci, quindi proporsi come partner o controparte di dialogo con l'amministrazione comunale come un'entità che esiste, quindi non possiamo andare là, siamo un gruppo di amici, siamo là a dialogare con l'amministrazione comunale perché siamo un'associazione del territorio. Quindi abbiamo fatto una riunione, diciamo, di tutte le persone che vi ho detto che ho nel mio taccuino di rubrica e abbiamo detto facciamo un'associazione e così poi amplifichiamo e ci facciamo notare in maniera più ampia nel nostro attività di operato o restiamo così e rimaniamo nell'ombra? Allora c'erano 50 persone in quella serata, si è deciso di dare corso alla costituzione dell'associazione. Allora lì brevemente ho fatto il percorso col centro servizi di volontariato nella sede del capoluogo di Vicenza, il quale mi ha accompagnato con tutta l'attività burocratica, depositato i documenti quindi in Agenzia delle Entrate, costituita l'associazione, creato un direttivo e dopodiché chiesta anche l'iscrizione al RUNTS a Roma e quindi abbiamo fatto tutto il percorso. Quindi Alberi Felici è un'associazione di promozione sociale senza fini di lucro, regolarmente iscritta al RUNTS. La Regione Veneto mi ha anche mandato, e sono orgoglioso, anche il documento di certificazione con la data, la numerazione e tutto. Fatto questo, allora poi c'era da iniziare il dialogo costruttivo con l'amministrazione comunale, che ci aiuta e che ci ha aperto la strada. Io ho intercettato questa opzione che era lì sconosciuta a molti, che nella nostra Costituzione l'articolo 118 parla e regolamenta proprio i patti di collaborazione, quindi la sussidiarietà fra cittadino e amministrazione pubblica, dove detta le regole per cui un cittadino, quindi la sussidiarietà come viene detta orizzontale, l'amministrazione comunale deve aiutare e incentivare e quindi non creare ostacoli, ma anziché ponti di dialogo, perché la cittadinanza possa prendersi cura, custodire e in questo caso noi andiamo a mettere alberi nei giardini pubblici con l'aiuto dei patti di collaborazione. Quindi anche il Comune di Vicenza ha recepito la normativa, ha creato nel 22, sì, io ho proposto con le mail istituzionali la richiesta e il recepimento perché non c'era nel regolamento del Comune di Vicenza, così ha fatto tutto il suo iter e adesso c'è l'albo anche dei volontari iscritti nel registro del Comune di Vicenza e quando allora andiamo a proporre un luogo dove vediamo che c'è la possibilità di metterci a dimora degli arbusti o delle piante, presento dei progetti e il Comune, fatte le sue verifiche e osservazioni con i tecnici dell'ufficio ambiente, con i tecnici dell'ufficio del verde, ci dà l'autorizzazione e magari mi corregge la specie della pianta o alcune cose che non sapevo dei sottoservizi non visibili, mi corregge su quello, ma diciamo
mi accompagna, anzi mi invita a proporre attività, perché c'è un altro risvolto nella piantumazione, quindi nella cura del verde, che io ho spinto, perché alla fine è questo: miglioriamo i quartieri, mettiamoci a dimora piante negli spazi verdi che abbiamo, e ce ne sono pochi, ma ce ne sono, e sono principalmente, e c'è il controsenso, pochi e abbandonati, quindi quei pochi che abbiamo portiamoli alla bellezza maggiore che si può, ma è il coinvolgimento della cittadinanza di prendersi cura, quindi quella cittadinanza attiva che tanto si parla esiste nel territorio anche prendendosi cura di uno spazio verde. Quindi tocchiamo temi anche di urbanistica, e qui Sì. lancio l'assist Esatto. al collega che Prego. sicuramente vedo che ha la domanda lì. Grazie innanzitutto per essere qui oggi. Innanzitutto a me insomma fa piacere ospitare insieme alla collega appunto l'associazione, però mi ha stupito l'umiltà, nel senso buono, con la quale viene raccontata questa esperienza, nel senso che è partita da un'iniziativa personale, poi si è arrivata all'associazione costituita da delle attività che sono proprie dell'Agenda 2030, quindi della sostenibilità ambientale. Quindi stiamo parlando di un tema importante, che vuol dire mitigazione anche ambientale, miglioramento della qualità dell'aria, ritenzione idrica, di una serie di, come si può dire, di benefici che ha il territorio con le piantumazioni, e partendo proprio dall'esperienza personale, arrivando all'associazione, questo significa anche, abbiamo capito, lavorare con le istituzioni, cioè quindi lavorare sul territorio e garantire quella sostenibilità propria di Agenda 2030, ma anche della programmazione europea, regionale e poi a cascata anche comunale. E su questo ho la domanda specifica, perché, ritorno, ce l'ha presentata come un'iniziativa appunto che è partita così in punta di piedi, ma secondo me i numeri sono importanti. Quindi volevo chiedere quante piante più o meno, perché so che fate autoproduzione voi delle piante, sono specie peraltro autoctone, quindi c'è anche la scelta di piante adatte. Quante piante producete all'anno come associazione, e quanti soci e quanti associati avete in associazione, e appunto cosa vi spinge a migliorare, cioè a produrre sempre più piante per piantumare il territorio provinciale del comune di Vicenza, ma io spero anche poi si allarghi alla provincia. Allora, noi sì, abbiamo l'attività principale da cui è nata tutta questa bella storia, è stata quella di prendersi cura degli spazi verdi in prossimità dove ognuno di noi abita. E dopodiché però le piante, facciamo l'autoproduzione. Io da autodidatta ho provato, e alcuni tipi di piante si riescono a riprodurre con molta facilità. Parliamo delle ghiande, se parliamo delle famiglie delle querce, quindi un leccio, un rovere, riusciamo facilmente a riprodurla anche con semplicità, e poi altri tipi di piante per talea o per semi. Ma la spinta dell'autoproduzione non è per andare in concorrenza a chi lo fa di mestiere, i vivaisti o Veneto Agricoltura, insomma. Siamo a numeri veramente piccolissimi, però noi abbiamo un parco che teniamo in ordine del Comune di Vicenza, abbiamo fatto dei nostri bancali, il nostro piccolo vivaio, e adesso in deporto ci sono circa 600 piante, e ogni anno abbiamo 70-80 alberelli autoprodotti. Ma lo scopo principale dell'autoproduzione è avvicinare a quel benessere che dà il stare al contatto con il verde, con la terra, con la pianta, e quindi stimolare le persone a prendersi cura di una pianta, capisce anche certe regole che Madre Natura ci sta insegnando, quindi la calma, il silenzio, la pace con noi stessi, perché io dico sempre, non siamo noi che curiamo l'orto o il verde in giardino, ma è l'orto che cura noi stessi. C'è un po' anche di questo, diciamo, messaggio, e vedo che chi si avvicina a mettere mano proprio realmente nella terra, nel terriccio, e sta bene con se stesso e sta bene poi allora con gli altri. È un senso di pace, questa parola che dobbiamo invocare ogni giorno, in ogni cosa che dobbiamo dire. E quindi ecco, stare in pace con se stessi vuol dire poi stare in pace con gli altri. Infatti la chiamano negli orti l'ortoterapia. Ecco, poi noi l'autoproduzione l'abbiamo anche abbastanza incentivata, perché c'è anche la partecipazione di un gruppo che si chiama Aquilone 1 dell'USLA 8 di Vicenza,
dove è un centro diurno per ragazzi che hanno fragilità e sono invitati a venire in questo piccolo vivaio a partecipare insieme a me ad attività varie di piccolo bricolage, della custodia delle piante. Adesso fra un po' c'è il periodo del riposo, che le piante vanno un po' così in riposo vegetativo, prepararle a superare l'inverno mettendoci delle foglie nelle piante per evitare il gelo e queste cose così. In estate invece magari a curarle nelle innaffiature. Quindi ecco, il fare un piccolo vivaio cittadino all'interno di un quartiere ad alta densità abitativa è anche un'attività che aggrega e dà spazio di essere protagonisti di un qualcosa di semplice, ma un protagonista qualcuno che ha certe fragilità e non sarebbe, diciamo, non avrebbe la possibilità da sé di avvicinarsi, ma con l'invito e con l'apertura delle mani di accoglienza c'è anche questo messaggio nell'autoproduzione. Scusa, ti interrompo perché io noto che tu tieni sempre, no, il livello un po' basso, ma lo dico io. Roberto ha fatto un'azione che pochi fanno e bisogna riconoscerla. Lui cita appunto il centro diurno Aquilone 1 dell'Ulsotto Berica, l'azienda sanitaria, l'ospedale sostanzialmente di Vicenza, e ha portato lì, perché questo è il messaggio che Roberto sta dando e che è molto importante che arrivi a casa e che passi. Molti ragazzi con disabilità, grandi, piccoli, persone anche grandi, e quando tu parli con Roberto di questa attività che venivano 2 volte a settimana? 2 volte a settimana, per loro era un momento di gioia enorme, perché pensate, arrivavano lì, lavoravano con le piante, mettevano le mani sulla terra, ma lui ha creato in questo posto a Vicenza una struttura che è accessibile, quindi lui in piena autonomia, senza l'aiuto di nessuno, perché l'ho visto lavorare coi bancali da solo, ha creato delle strutture anche a una misura tale che possano accedere le persone con la carrozzina. In questo caso alcuni di questi ospiti erano effettivamente in carrozzina e tutti potevano lavorare e mettere le mani sulla terra, tutti piantavano la loro piantina e tutti si portavano a casa magari una piantina da mettere nel giardino o in terrazzo. Quindi lui ne parla in maniera molto, come ha detto Marco prima, umile, però è una cosa, credetemi, che ha portato molti risultati. E quando ne parliamo io e Roberto mi dice: io negli occhi di queste persone vedo un momento di grande felicità, perché poi gli do la piantina da portare a casa, loro hanno anche la cura, l'accudimento di una piantina, perché in determinate strutture è possibile tenere piante, oppure se sono a casa con i genitori non hanno, è semplice, diciamo, l'accudimento, no? Non richiede grandi spazi o grandi interventi, e quindi è un'azione questa decisamente meritoria e questo gli fa veramente onore. E detto questo, io volevo anche racconta un po', perché tu hai fatto tante attività sul territorio, raccontaci anche quelle che hai fatto, ma soprattutto quelle che hai impredicato di fare, perché mi pare di capire che c'è tanta ciccia, diciamo, c'è tanta carne sul fuoco. E dopodiché parliamo anche un po' di questa pianta che abbiamo a fianco, ma intanto parliamo di quelle che hai fatto, le attività che hai fatto e quelle che hai, diciamo così, in animo di fare, in modo tale che chi ci ascolta magari dice: beh, però è una bella cosa, porto i bambini, perché tu lavori anche molto con i bambini, oppure se ho qualche persona anziana che è a casa, che non sa come passare un pomeriggio, gli dice: venite tutti qua da me, perché qua ce n'è da fare per tutti, mi pare di capire, no? Ecco, allora vediamo un po' che cosa hai fatto e cosa hai, diciamo così, in magazzino da fare. Poi parliamo di questo che ho a fianco. Sì, come dicevi, nel parco ci sono questi vasconi, quindi fatti con riciclo di bancali da trasporto merci. In sostanza sono delle vasche rialzate con altezza minima di 90 cm, quindi chi è in carrozzina può tranquillamente avvicinarsi da un lato e dall'altro e quindi toccare la terra e seminare o mettere giù le piantine da fiori o da frutto o da orto, quello che ritiene, come anche una persona anziana che non può più chinarsi a terra può appoggiarsi e svolgere qualche attività che, come ho detto prima, è un benessere per se stessi, oltre che sviluppare e far crescere una pianta. Altre attività importanti che ritengo abbiamo fatto è stato quello di l'anno scorso fare un laboratorio con una scuola primaria di primo grado, perché lì ho proposto questa formula e ho visto che lì è stato, come si dice, una prima avventura di questo tipo
e adesso ci sono già delle scuole che mi stanno chiamando per accaparrarsi una giornata disponibile a fare replicare quindi il piccolo progetto. Nella scuola primaria nei 3 anni, insomma, il primo anno ho invitato quindi nel consiglio e le professoresse a far fare questa esperienza ai ragazzini, di seminare con le proprie mani, utilizzando un semplice contenitore che è una bottiglia d'acqua di plastica da 1,5 litri, quindi trasformarla come contenitore, che perché per le specie di querce va benissimo, non serve la larghezza ma serve la profondità per l'apparato radicale che la pianta deve sviluppare nei primi anni, e quindi questi ragazzini alla mattina si sono trovati un laboratorio di questo tipo. Hanno portato nei giorni precedenti la loro bottiglia da casa, l'abbiamo preparata e quindi avevano una carriola col terriccio e hanno riempito la loro bottiglia, poi hanno trovato la cassettina con tutte le ghiande raccolte dove? In città a Vicenza, Piazza Matteotti, ci sono dei splendidi lecci, quindi basta guardarsi un po' attorno, abbiamo quello che ci serve sotto casa, come si vuol dire, e nel salotto della città di Vicenza, davanti al Teatro Olimpico, quindi abbiamo raccolti dove? In città a Vicenza, queste ghiande, e quindi hanno adagiato la loro ghianda nella bottiglia, poi l'hanno ricoperta come in madre natura con delle foglie secche che vanno a protezione, e poi le hanno accatastate delle cassettine in un angolo del giardino della scuola. E questa è stata l'esperienza che hanno fatto l'anno scorso, proprio nella data del 21 novembre, giornata degli alberi. Adesso nel secondo anno la accudiscono nella crescita, quindi imparano le leggi della natura che hanno bisogno di piccole attenzioni, ma il percorso di crescita ci vuole un anno e mezzo, che piano piano questa pianta svilupperà nella sua crescita. Quando saranno in terza media, al 21 novembre, andremo a dialogare con l'amministrazione comunale e chiederemo un bel spazio ampio per mettere a dimora la pianta che hanno fatto nascere 2 anni prima. Quindi questo piccolo laboratorio si completa nel loro percorso scolastico e fa veramente toccare con mano quello che è la realtà, e quindi sono protagonisti. Io porto sempre questa parola: non dobbiamo essere spettatori nelle cose, ma dobbiamo cercare di essere piccoli protagonisti. Poi se siamo in tanti diventiamo dei protagonisti efficaci. Programmi ho l'invito di un comune limitrofo alla città di Vicenza, che è il comune di Creazzo, per una piantumazione in uno spazio che ha individuato. Metteremo giù 100 alberi, quindi andiamo lì a portare le nostre mani e speriamo anche dei cittadini residenti a Creazzo che si avvicinino e comunque replichino il nostro piccolo esempio, che è quello che cerchiamo anche di trasmettere. Cioè noi cerchiamo sempre di fare più visibilmente possibile quello che facciamo, con la fiducia che qualcun altro replichi il gesto, e così l'effetto moltiplicatore avviene senza fatica. Approfitto anch'io per ritornare sulla questione della sostenibilità, perché veramente è un tema che con queste attività toccate a 360 gradi. No? Abbiamo parlato della sostenibilità ambientale, ma anche una sostenibilità sociale, appunto il rapporto con le scuole, con le comunità, eccetera, e anche economica, perché alla fine, insomma, autoproducendo comunque e piantumando gratuitamente, perché siete appunto dei volontari degli alberi, fate un beneficio comune alle comunità e a costo zero. Chiaramente dopo bisogna fare le manutenzioni eccetera, però insomma fate anche quella. Ecco, qui era la domanda, e inoltre questo si sposa in pieno con quello che sta facendo anche Regione Veneto, per cui ecco, l'augurio nel fare la domanda dopo estesa appunto anche alle manutenzioni e alla cura del verde era questo, cioè il mio augurio è che la vostra attività sia una buona pratica che poi si espande a livello territoriale, perché ad esempio la Regione Veneto finanzia, e negli ultimi anni ha finanziato in maniera particolare i progetti di rinaturalizzazione dei suoli, no? Dove ci sono degli edifici degradati o comunque delle aree impermeabilizzate, di tornare al suolo naturale, e poi queste aree devono comunque essere ripristinate sia per un uso magari agricolo, che può essere, ma anche magari per un uso pubblico, e quindi perché no una piantumazione, un parco e altro. Sempre Regione Veneto, attraverso AVEPA e attraverso Veneto Agricoltura, ad esempio finanzia, oltre che per la fornitura magari di alberi, che finanzia enti pubblici, insomma, e enti anche non pubblici, privati e società, comunque sempre a scopo benefico, per piantumare ad esempio delle aree pubbliche, oppure anche lungo le piste ciclabili, perché anche questo è un tema, dove abbiamo queste vie
ciclabili possono diventare delle greenway, delle vie proprio verdi, e quindi ospitare anche le piantumazioni che danno tutti i benefici che abbiamo detto, collegati sempre magari anche alla formazione nelle scuole. Ecco, questo poi si traduce, quindi l'augurio è che riusciate ad estendere questa buona pratica e a partecipare poi anche ai bandi regionali proprio nell'ottica di questa sussidiarietà e collaborazione tra istituzioni e associazioni. E dall'altra il tema delle manutenzioni. Ecco, questo ve lo siete posti, cosa già state facendo e che messaggio volete dare poi sia alle scuole che alla società civile? Sì, allora quando noi andiamo a mettere a dimora i nostri alberelli, sono tutti alberelli chiamati forestali, quindi sono tutte piantine piccole, mezzo metro, 1 metro al massimo, e quindi la grande manutenzione straordinaria per l'albero avverrà fra 10-15 anni, quindi quando comincerà a dare anche il beneficio di essere un depuratore dell'aria, delle sostanze inquinanti. Però c'è il controllo e l'accudimento della pianta, soprattutto nei primi anni. L'esempio più importante è quello del soccorso idrico nel periodo estivo. Se le siccità si allungano e vediamo che le stagioni stanno veramente diventando bizzarre, ci sono dei periodi ampi di caldo e di sole torrido, e queste piante bisogna aiutarle con l'irrigazione. Il messaggio che noi cerchiamo di dare nei nostri piccoli progetti è di farli capillari il più possibile. Cioè, non prendiamo una pista ciclabile e mettiamo a dimora 300 piante lineari e facciamo 1 chilometro magari di pista ciclabile. Noi cerchiamo di mettere tanti puntini in giro per i quartieri, 3 piante qua, 2 di là, catturando l'interesse di chi abita in prossimità. E non scaricargli un impegno, ma scaricargli la gioia di poter lui seguire quella pianta. Ed è un messaggio che funziona tantissimo. Noi abbiamo, prima mi aveva fatto la domanda quante piante, abbiamo quasi 1400 alberi messi a Vicenza, ma da sentirmi impegnato a seguirne ne ho 300-400, gli altri sono tutti distribuiti nel territorio con chi ci abita vicino, pensionato, qualcuno che ha tempo e lo sorveglia, e quindi basta poco perché sono anche piante molto piccole e quindi non richiedono grande attività. Il paletto, il goccio d'acqua, se c'è un vandalismo andiamo a sostituire, quindi ecco cose, oppure c'è la moria naturale di alcune piante che per qualche motivo non ce la fanno e quindi va sostituita. Quindi puntiamo molto in piccoli progetti, coinvolgendo chi abita in prossimità ad adottare quella pianta, ed è una formula che veramente dà enormi risultati. Cioè io anche oggi hai portato anche un impegno per il Consiglio. sì, ho fatto adottare un albero e sì, ce lo presentiamo, e qui è una pianta di gesso, moraro. Abbiamo visto, se vediamo la consegna questa mattina anche in barca, quindi è stata un'impresa anche Sì, portarlo. e da Vicenza è arrivata questa pianta, e con una targhetta di ricordo di questa splendida giornata per noi. E quindi ecco, anche la Regione Veneto deve accudire la nostra alberello autoprodotto nel nostro piccolo vivaio. Che pianta è? Questo è un gesso, In Veneto cos'è? è il moraro, pianta conosciuta in tutte le famiglie, case di campagna. Dobbiamo arrivare adesso con il moraro in barca. Sì, esatto, abbiamo fatto il trasporto con attenzione che non vada in acqua, perché non può resistere in acqua questa pianta. L'hai donato e Alberi Felici rimarrà. Sì, lasciamo sempre il segno dove passiamo, mettendo giù piante. È quella qua, sì, col carrellino, l'abbiamo messa nell'atrio del palazzo, e quindi farà la sua bella figura, e verrò anche a vederla fra qualche anno, come sta, e farà anche i frutti, sicuramente, fra qualche anno. Le more, questo è un mora scura, quindi mora, sì, proprio mora, e non il tipo bianco, insomma. E quindi sì, sono felice anche di questa opportunità di lasciare qui questo prezioso regalo. E oggi, allora, io direi che possiamo. Se hai altre domande, Marco? Allora, però oggi festeggiamo, siamo vicini oggi anche al compleanno di Alberi Felici, mi pare di capire, no? Perché abbiamo voluto portarla in regione perché compie 1 anno di vita, è 1 anno che nasce, e 1400, giusto? Sì. Non sono poche, sono tante piante. 1 anno dell'associazione che sta radicandosi
piace, sta radicandosi nel territorio, è uscita benissimo, sta radicandosi nel territorio e non solo di Vicenza, e quindi il mio orgoglio è che è un'associazione, ripeto, nata dal territorio vicentino, ma come ha iniziato a spiegare Roberto si sta allargando anche ai comuni contermini, perché chiaramente più si vengono piantate, i benefici ne traggono soprattutto. Sappiamo tutti che siamo in un'area estremamente inquinata, l'area della pianura padana è una sacca che ovviamente purtroppo anche per conformazione orografica, territoriale, ristagna un po' tutto lì, quindi la pianta è decisamente un elemento molto importante. Parlavo anche con Roberto, mi diceva tante malattie abbiamo avuto anche di natura respiratoria per i bambini, no? E quindi insegnare anche ai nostri bambini che la pianta è un elemento importante, piantata vicino a te, che viene seguita, è educazione anche questa per i nostri ragazzi. Marco, vuoi aggiungere qualcosa? Io faccio gli auguri intanto all'associazione per un anno. Siete giovani, crescerete, state crescendo molto bene, il nostro supporto ci sarà ovviamente sempre. E Marco, vuoi? No, volevo semplicemente salutarli e augurare appunto che questa iniziativa possa estendersi e con te magari festeggiare questo anniversario, magari che con un momento anche di consegna, un piccolo pensiero. No, è lì, guarda, è lì. Allora consegniamo la bandiera del Veneto. Grazie. Dritta possibilmente. Sì. Eccola qua. Eccola qua, alle associazioni. Grazie, bellissimo. Ottimo. Grazie a tutti. Grazie a tutti.